Buongiorno ragazzi, primo risveglio a Mazarrón. C'è sempre caldo, come esce il sole si sta da Dio. Adesso ci spostiamo infatti e andiamo verso il mare. Mi rifaccio i servizi. Qui abbiamo fatto tutto, lavatrici, pulizie varie, aggiustato di nuovo il monopattino. Sono gentilissimi, Diego, uno dei proprietari, è fantastico. Però voglio andare a vedere la spiaggia. Tolgo il gradino, scarichiamo di nuovo tutto e ci spostiamo. Scarichiamo tutto! Carichiamo e facciamo anche la cassetta, così al mare siamo tranquilli. Servizi fatti, vado a pagare una notte. Conviene pagare una notte che i servizi. Una notte è 10-11 euro e abbiamo già fatto 2 volte i servizi, sarebbe già 6 euro. Perciò pago e ce ne andiamo al mare ragazzi. Pagato e comprato anche una baguette a 95 centesimi. Adesso siamo pronti per andare al mare. 10 minuti credo, 5 e siamo già in spiaggia. Eccoci qua. Ieri ti ho comprato anche un pane fresco, freschito. Facciamo anche un altro po' di benzina, così se per caso di notte fa freddo abbiamo il cinesino senza problemi. Direzione Águilas. 15 minuti, 10 km e dovremmo essere in spiaggia, cari amici, per goderci i prossimi giorni di sole, perché oggi è leggermente velato ma i prossimi giorni le previsioni mettono tanto sole e abbiamo già visto ieri nell'area sosta che all'ora di pranzo, che dalle 11 col sole c'è davvero tanto caldo. Dopo un po' ragazzi siamo arrivati in questo posto che nel suo è bello, però c'è molta gente e non ci sono spazi liberi per noi. Vedete, qua c'è il mare, però non c'è spazio e quindi non sappiamo se andare via o se rimanere. Questo potrebbe essere il nostro parcheggio. Abbiamo la spazzatura a fianco e abbiamo la spiaggia di fronte. Poi abbiamo la possibilità di fare delle camminate e probabilmente prendere anche il sole integralmente. Adesso facciamo 2 passi con Rita e Dado da questa parte, qua dietro, e così vediamo che cosa c'è. Ayuntamiento de Mazarrón, Playa Cobáticas. Non è il massimo ragazzi, non è bella, guardate, pietre, alghe, però siamo di fronte al mare e nei prossimi giorni dovrebbe fare bellissime giornate. Abbiamo anche un morello addirittura qua, vedi, morello e quad, avranno problemi. Che bello, e girano qua col quad. Stavamo valutando, qua è bellissimo al posto di quella macchina, ma purtroppo c'è una persona già che prende il sole qua sotto. Andiamo a vedere più avanti. Solo che qui la strada è già brutta. Sì. Per il camper qui è già brutta. No, ne abbiamo fatto molto peggio. Sì, ne abbiamo fatto peggio, però qui è brutta. Bello. Qua è bello. Solo che il camper ce l'abbiamo di là in fondo. Ah sì, sono 4 passi passando dalla spiaggia, Abbiamo deciso di rimanere qui. Mettiamo l'oscurante, mettiamo anche i pannelli fuori e andiamo a sdraiarci al mare. Che ne dite? Non è male, Operazione pannelli, aspetta! E niente violino. Gli mettiamo questi panni per non rovinarci la carrozzeria, perché ce lo sta graffiando totalmente. Facciamo così e siamo più tranquilli. Giusto, cucciolino. Operazione pannellatura completata. Ok, adesso ora attacchiamo. E 2. Non è arrivata il fulmine da cartone animato. Non succede niente. Ragazzi, pannelli messi, stiamo caricando 185 watt, abbiamo aperto un po',
e adesso si va a prendere un'oretta e mezzo di sole. Ci prendiamo un po' di sole qua avanti. Abbiamo visto un bel posticino da soli sino all'ora di pranzo. Ce l'abbiamo fatta, ci sdraiamo qui. Va bene? Qua morbidissimo, togliamo 4 pietre e ci corichiamo. Sole sino alla 1. Questa sì che è vita. Sono le 11, 2 ore di sole magnifico, c'è caldissimo come d'estate. Di pomeriggio mi taglio la barba e continuo a prendere il sole. Sembra estate, Rita, no? Piena estate, meraviglioso. E siamo al 11 settembre e un settembre. novembre. È arrivata l'ora di pranzo, si va a cucinare. Vamos! E cosa ci mangiamo? Boh, non lo so. Lo vediamo. Vediamo cosa passa il Si è stati bene qua stamattina, eh? Bello. Adesso pranziamo e torniamo. Si sta d'incanto. Indovinate chi ha ordinato il pranzo? Indovinate? Vediamo se indovinate. Io non dico nulla, eh. Lo scopriranno? Credo di sì. Chi è il signor Polpetta? Poldino. Signor Polpetta. No, Poldo, l'amico di Braccio di ferro. Braccio di Ferro, mangiava le polpette. Polpettina in bianco, una Sì. specie di, vero? Un sughettino col pomodoro fresco. Io apparecchio. Sono le l'1-5, ci sono 26 gradi dentro il camper, ne abbiamo 20 fuori. Questo è un bidone di olio che ci hanno regalato Ermanno ed Emanuela e non sappiamo però come metterlo in una Col bottiglia. mestolo. Aspetta, sì, per forza. Ci beviamo un Albali con pasta e polpette, ci sta bene. È così che mi conquisti. Non ti ho conquistato così. No, non mi hai conquistato così, no. Con altre doti. Sì. Per dado, eh? Sì. Pam! Ok. Va bene? Sì. Ti piace così, Mi eh? piace molto. Questa è la porzione migliore. Sempre peggio, dai bicchieri di plastica ai bicchieri No, di carta. volevo questo. Me lo finisco così lo libero anche. Il trasmettitore dovrebbe essere molto potente per permetterci di rilevarlo, ma continuiamo a cercare, non si può ignorare. Ci stiamo facendo una passeggiata e abbiamo trovato un bellissimo raduno, un complessino musicale di... sono tutti tedeschi, credo. Tutti camper van, sono tutti con targa tedesca, stanno facendo una bella festa, tanta roba da bere e tanta musica, tanta bella musica. È un bel gruppo, adesso ve lo faccio vedere qua dall'alto. È impegnato colui che l'ha fatto. Bestia questo Man 6x6, davvero bestiale. Qua ci sono camper giganteschi, rimangono fermi a lungo qua. Ci sono dei campi nomadi assurdi, gente che rimane qui per sempre di sicuro. E sono tutti tedeschi, tutti, non c'è un italiano neanche a pagarlo oro, non ne trovi italiani, gli italiani stanno tutti a casa, tedeschi, olandesi,
e sono tutti sempre in viaggio, vivono così, come noi. Sembra una pecorella. Ah, la Gli lamina. piacciono le coccole? Ciao piccolino, ciao, sì, ti voglio bene. Beh, un cagnolino così lo vorresti? Sì, La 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 è la. bello carinissimo. Ciao. Che carino. Abbiamo trovato un altro parcheggio un po' più carino, un po' più in disparte, dove c'è Davide lì avanti, così ci togliamo da qui. Qui siamo completamente in mezzo, non mi piace. Eccoci qua, anche noi ci siamo trovati il nostro posticino, molto più bello, più appartati. Eravamo proprio al centro del parcheggio, proprio in mezzo, e poi abbiamo il sole tutto il giorno, sorge da lì e tramonta qui, quindi qui di sera una bella tisana, possiamo pranzare domani mattina qua fuori, posso appoggiare i miei pannelli e prendono sole tutto il giorno, nettamente migliore, sono contento, mi rimetto l'oscurante e poi comunque abbiamo il mare qui, 3 passi, e mi sdraio qui domani a prendere il sole con mia moglie e mio figlio, niente male. Dopo che ci siamo trovati il nuovo parcheggio, che adoro, guardate ragazzi, lo adoro, tramonto pazzesco, spiaggia 3 metri, stiamo molto bene, tisanetta, poi Rita studio, io lavoro, Gado sta disegnando un camper, Sì. perché come abbiamo fatto quella passeggiata, ho visto quel man 6x6 stupendo. Questa è la piantina interna, questa è la piantina del tetto con i pannelli. Ah, ti ha subito ispirato, vero? Sì. 7:30 chiudiamo l'ufficio per oggi e apriamo la cucina. Wow, questo l'ho comprato io ieri, mi sono fatto pulire mezzo salmone, sfilettare, togliere le squame e aprire in 2, e questa è metà di una metà del mezzo salmone. E qua invece, perché ti vendono mezzo salmone con anche mezza testa e anche tutta la lisca che è piena di polpa, e ci facciamo un brodo. L'abbiamo già fatto una volta e mi era piaciuto molto. Anche a Davide. E allora Io... Mai. no, minestrina pronta, verdure in cottura e pesce pronto. Apparecchiamo e ceniamo con un buon bicchiere di vino bianco. Ce l'abbiamo in fresco, Rita? Sì. Abbiamo sempre fresco. Top. Ho famiglia, un po' di famiglia. Ci siamo fatti una bella passeggiata oggi, tanto sole di mattina, lavorato diverse ore oggi, 5 orette, e adesso meritata cena. Da bere un Verdeco Rueda, vino spagnolo, ero convinto fosse portoghese, tipo quel vino verde che avevamo bevuto un giorno, invece no. E quindi io ho dato un bel piattino di minestra di pesce, Zuppa di... c'era piaciuta molto, Sì, riassaggiamola. sì. Buon appetito. Buon appetito. A quando? A Badia Mantrus. Non credo si pronunci Senza così. cucchiaio mi sa che vi viene male, no? Che parecchio. Forchetta viene bene. Io me la mangiavo col coltello addirittura. Anche. Buongiorno a tutti amici. 8-20, sta sorgendo il sole e c'è un'alba favolosa. Guardate che sole. Adesso mangiamo con Dado e poi andiamo a fare una passeggiata. Vi faccio vedere questa spiaggia, ve la faccio vedere in fondo, vi faccio vedere come vivono le persone tutto l'inverno qui, perché qui ci sono persone che stanno tutto l'inverno, e vi faccio vedere anche le spiagge che ci sono più avanti. Ma adesso è pronto e mangio. Già in giro ragazzi, colazione è fatta, Davide sta lavando facce e denti e siamo pronti per fare una passeggiata. Questo posto ci ha fatto godere qualche giorno di tanto sole qui di fronte, siamo stati parecchio bene.
Oggi probabilmente pranziamo e ci spostiamo, continuiamo a scendere. Abbiamo l'imbarco il 2 dicembre, ricordate, e dobbiamo fare ancora 5 ore e mezzo. Siamo a 5 ore e mezzo da Cadiz. Oggi forse ne facciamo 2 e mezzo e ci portiamo a Castelldeferro, è una piccola area sosta carina, 10 euro al giorno, dove potremo stare qualche altro giorno tranquilli e rilassarci. Ci sono dei ristorantini vicino alla città e quindi un posto molto carino. Questo era il nostro parcheggio al mare. Vieni qua, vieni qua, vieni piccolino, vieni bello. Sono in modalità invernale oggi perché dobbiamo andare a passeggiare. E poi invernale, quel giubbotto è fine, è un giubbottino primaverile, si dice. Non trascura i dettagli. Comunque, stiamo andando a fare una passeggiata così presto perché c'è una bellissima alba. Sì. Non c'è ancora nessuno in giro e poi avanti ci sono delle calette che volevo farvi vedere. E anche a te, che forse non li hai viste neanche tu. No. No, adesso andiamo, è bello? Questo è un tratto di costa dove tutti, compresi noi, parcheggiano, vedete, qui di fronte al mare. È molto libera, molto tranquillo, permissivo al massimo. Cioè passa la Guardia Civile, non dice niente a nessuno. E qui addirittura, qua sotto, invece vivono e trascorrono tutto l'inverno fermi. Si fanno proprio anche con legno, magari una cucina esterna, dei tavoli. C'è la gente che vive proprio qui. Adesso vi faccio vedere qua sotto. Eccoci ragazzi, vedete, siamo arrivati al punto che vi dicevo. Guardate anche questo pullman gigantesco, che bello. E qua si parcheggiano e rimangono 3 mesi, 4, tutto l'inverno. Fermi qui, vanno a prendere acqua, tornano. Vedete, si sono puliti tutto, si sono fatti davanti con le pietre del mare il giardinetto. Qui addirittura ci sono 2 italiani che abbiamo conosciuto e ogni anno vengono qui e rimangono qui tutto l'inverno. Lui si chiama Mario. Dietro in quella roulotte invece c'è una donna spagnola che fa massaggi e vive con niente, mi ha raccontato Mario. Si stazionano qui, si sta discretamente, anche se senz'altro tra un po' anche qui le piogge inizieranno, un po' più di freddo ci sarà e quindi non è che trascorri proprio un inverno magari come alle Canarie, ecco. Qui abbiamo attraversato praticamente una rambla, un letto di un fiume che d'inverno appunto sicuramente si riempie, e qua invece stiamo continuando la passeggiata. Spiaggia, qui c'era un camion l'altro giorno parcheggiato meraviglioso, verde, altissimo, con una bella moto anche. E qui ci sono altre persone che sicuramente stanno tanto tempo. Ecco, anche questi parcheggi non sono male. Qui è di fronte al mare, qua poi non c'è proprio più nessuno, è anche meno frequentato che dove siamo noi. Tutti tedeschi, ovviamente, tutti tedeschi, non c'è un'altra nazionalità, solo loro viaggiano. Comunque questi parcheggi non sono male, messi qua di fronte al mare tutto il giorno da soli, è fantastico. Questa è una zona che non conosciamo, non sappiamo cosa siano queste case. Non so se potessero essere case di proprietà molto antiche. Guardate come sono costruite, con pietre e terra. E qua c'è anche un furgoncino, un van. Qua sono stati bene stanotte. Ma io volevo farvi vedere, qua sotto ci sono delle belle spiagge e ho portato il drone per voi. Quindi ragazzi, comunque si chiama Camino del Mediterraneo, tramo Calas de Mazarrón.
È un bellissimo percorso che si fa lungo tutta questa costa. È un posto strano, questi posti spagnoli, che adoro questa costa, sembrano sempre facciano parte del West. Guardate qui anche quest'altra casa che vi faccio vedere adesso. Chissà se erano case di proprietà di qualcuno. Qui c'erano anche dei pilastri, sicuramente qua chiudevano la strada, non lo capisco. Comunque qui ci sono delle spiagge, quella avanti è una spiaggia proprio naturista, perché ieri ho letto un cartello lì avanti, ma qui è naturista o naturista tutto, perché non ti dice niente nessuno da nessuna parte. Decollo! Buona dronata a tutti, ragazzi! It's hard to be this real. We can play our favorite song, dancing to it all night long. With you I feel something, 'cause we're both so unashamed. We're not playing any games. I found a star in you, always guiding me to where my words are true. I've waited a million years before, and I'd do it all again just to make sure. Yeah, it's hard to be this real. We can play our favorite song, dancing to it all night long. With you I feel something, 'cause we're both so unashamed. We're not playing any games. Yeah, it's hard to be this real. Permesso di atterraggio consentito. Eccolo qui, drone a casa, dronatina carina, il posto è bello, ragazzi. Voi like e iscrivetevi, grazie. E diteci se è davvero bella la dronata. Potete deciderlo voi. Bella costa questa di Mazarrón, è bello selvaggio, mi piace moltissimo. Qua sarebbe bello avere di nuovo lo scooterino, il Liberty o un quad. Sto valutando la possibilità di attaccare un carrellino, ce l'ha un sacco di gente, tanti viaggiatori viaggiano così, carrello, e dentro il carrello ho moto e bici, sdraie, ci sta di tutto, carrello chiuso, proprio un garage, oppure un bel quad, mettere un quad dietro, deve essere molto bello. Adesso andiamo a vedere questa casa e cerchiamo di scoprire cosa poteva essere. Sta nel frattempo sorgendo il sole. Qua le giornate sono sempre bellissime, noi ne abbiamo trascorso 3 o 4 o 5, non me lo ricordo. Andiamo a vedere questa casa? Chissà che cos'è. Dado dice che poteva essere la casa di qualche milionario. Secondo me qualcuno di molto ricco è venuto qua e si è costruito questa villa. Io me la immagino con tutte le palme nei lati, con questo Sì, questa via per arrivare. E poi certo una certo che è bello, il posto è bellissimo. Poteva davvero essere una villa di proprietà, Villa Garcia. Immaginatevi una persona che si era costruita questa villa qui. Ne aveva terreno, panorama. Mi piacerebbe sempre tornare indietro nel tempo e vedere chi viveva qui, cosa facevano. È pazzesco uno che si costruisce una villa in un posto del genere. Chissà che cos'è.
Guarda sopra, tutto in cartongesso. E il tetto, là con le tegole stanno per cadere, è pericoloso stare qui. Deve essere una bella casa. Caspita, ma soprattutto la posizione. Ho fatto una ricerca in internet e ho trovato tutto. Tra la fine del XIX secolo e l'inizio del XX le famiglie borghesi costruirono suggestive residenze estive. Villa Garcia è un chiaro esempio di questa tipologia di edilizia. Di fronte al mar Mediterraneo, su una collina alta pochi metri, Villa Garcia, come indica il nome, è una villa rurale costruita all'inizio del XX secolo nella zona di Calalegno, Mazarrón, da Pedro García Cabarros, che acquistò la proprietà al suo precedente proprietario José Muñoz Carvajal nel 1908. Non conoscendo l'anno esatto di inizio e di conclusione dei lavori, possiamo dedurre che esistesse già nel 1929, grazie a quella che sembra essere la data di un restauro su un muro di contenimento del lungomare principale. Avete visto? Del 1900, ragazzi. È uno dei pochi esempi di ville di campagna di questo tipo che si conservano a livello locale. Vabbè, proseguiamo la passeggiata, almeno abbiamo davvero capito. Era una villa dove questa famiglia, qui se la son goduta, di fronte al mare. 100 anni fa, chissà che bello doveva essere. Doveva essere pulitissimo, doveva essere impeccabile questo posto. Villa Garcia, adios. Comunque non avevano fatto un brutto acquisto, è la villa lì, ragazzi, e la spiaggia qua sotto. E ripeto, 120 anni fa doveva essere bello qui, doveva essere proprio bello. Lo è ancora. Cioè, guardate ragazzi quanto può essere pericoloso stare sopra questa. Sotto sono sottilissime. Adesso rientriamo piano piano nel camper. Non so se lavorare un po', metterci già in marcia e fare già qualche chilometro, perché oggi voglio arrivare in un altro bel posto dove ci sono docce, lavatrici, la spiaggia attaccata all'aria sosta, divisa solo da un cancello, e stiamo molto bene lì, comodi. Dobbiamo prendere tempo, stiamo viaggiando molto lentamente perché dobbiamo arrivare il 2 di dicembre a Cadiz per imbarcarci, e siamo al 15 oggi, 16, non mi ricordo. Sempre bello passeggiare insieme, Abbiamo visto Villa Garcia. Abbiamo letto la sua storia, a noi piace sempre sognare, immaginare, capire cosa possono aver vissuto le altre persone, e lì devono aver vissuto bene. Sì. Sta arrivando adesso la nebbia e per fortuna, perché oggi dobbiamo partire. È meglio. Bel clima per partire. Per viaggiare è ottimo, senza sole. Ma qui ragazzi, ieri era estate, ieri all'ora di pranzo e anche prima era estate piena. Sembrava agosto. Che bello, siamo stati da Dio qua. Prima di andare via ragazzi, vi volevo far vedere questo camper che c'è parcheggiato qua. Il tetto di questo camper si apre in due, lungo tutto la lunghezza, e diventa come una barca, no? Diventa proprio una barca, perché si apre una metà, si apre l'altra metà e sono semicircolari, quindi ci si siede da una parte e dall'altra e al centro c'è un tavolo. È pazzesco da vedere, non l'ho mai visto. Questo, come vi ho detto prima, praticamente è un villaggio. Qui mettono anche i libri, la gente prende i libri. Questo è italiano, la regina dei draghi. Questo è bello. Eh sì. Questo è un bel libro. Certo, li lasciano lì, la gente ne mette altri, ne prende, li rimettono lì. No, e poi però noi non lo possiamo rimettere, adesso noi ce ne andiamo, la gente li prende quando sta qua, viene qui, se lo legge e poi lo rimette lì. E non abbiamo un altro libro da mettere? Noi ne avevamo molti libri, Davide, li abbiamo dati. Nel primo anno di viaggio, qua prima di partire, quando abbiamo vuotato la casa, abbiamo fatto bustoni di bei libri che leggeva anche mamma e li abbiamo tutti regalati. Non ne abbiamo più. Mamma
mamma dovrebbe avere però un libro di Wilbur Smith. E ne aveva molti. Se mettiamo quello, non credo l'abbia buttato. Mettiamo quello. Ragazzi, vedete che poi abbiamo girato l'oscurante, quindi se da un lato è durato 4 anni, dall'altro vedete che nuovo fiammante E dura altri 4 anni e ce l'abbiamo nuovo di zecca, guardate che bello. Facciamo altri 2 passi e poi rientriamo ai campi.